Vetro. Oggi, camminando sul fondo della bottiglia di malinconia che mi ero appena scolato, ho incontrato i miei occhi. Erano da soli, eppure si sentivano così osservati. Il silenzio mi avvolgeva dolcemente e tutto intorno mi parlava di te. Il pavimento, un vetro umido sotto mille dei miei passi, gli sguardi sopra la mia testa, una poltiglia di pensieri diluiti nel dolore. Pensieri che rimbalzavano con riluttanza sulle pareti di questa stupida prigione di vetro. Cantavano i loro stupidi lamenti, un vento freddo e brutale, l'unico vento che soffia qui. Nella mano solitudine, l'unica che mi sia stata a sentire quando chiesi aiuto. Forse la porterò a vedere la luna stasera, anche se da qui si vede male, anche se qui è l'unica cosa che può ancora infrangerci i sogni. Insieme abbiamo scoperto un posto dove possiamo guardare le ombre delle emozioni altrui, senza ferirci, senza farci male. Quante volte ho intravisto felicità? Appariva sfocata. La luce ne portava una descrizione così effimera eppure così fantasticamente bella. Il ritratto ne usciva quasi deformato dallo spesso vetro che mi separava da quel veliero, in un tramonto dai colori così violenti, così dolci e così promiscui. Si avvicinava al mio porto, ma poi finiva sempre col naufragare prima, sul fondo di questa bottiglia, nella parte più sicura di questo oceano. Anche io, sovente, è lì che vado a naufragare. Ascolto i suoni e riesco a sopportarli. Lì sembrano tutti uguali. Lì non fanno poi così male.